Io sono Vino, sono un cucciolino dolcissimo, morbidissimo, ma ha un pello morbidissimo, tutto morbido, Vino, ecco qua, un gattino da grambole, un cucciolino buono buono, un po' pettino, questa ciccetta bella, questa ciccia bella, è vero che c'è la ciccia bella tu, eh, patatino, Andate a rubargli i crocchi, rublo, andate a rubargli i crocchi, eh, che bello questo pancino, morbido morbido, morbido morbido questo pancino, Vabbè, si vede che è un gattino buonissimo, dolcissimo, riservato, triste perché è rimasto solo senza Vivi, senza il fratellino, che era legatissimo lui a fratellino, non c'è Vivi, mannaggia, se ne è andato il fratellino, così, lui tutta la notte così voleva stare, ecco qui, apposto,